Salve a tutti ragazzi e benvenuti da simbio in questo nuovo video di Nio2 Bene, andiamo avanti, mamma mia che emozione, ho fatto un sciacquo di cose, non ci ho capito un cazzo E siamo a posto, vediamo se c'è qualcosa, qui dice che c'è qualcosa, ma non penso sia qui Che lo intende la campana Però non lo so, apriamo E c'è la zona yukai Mamma io ne vado anche eh Vediamo un po' se ce la facciamo Ok Perfetto Questa è andata, allora non so se ci hanno sentiti eh Vorrei provare, ah, ciao, ciao a tutti mi piace No, mettiamo l'alto, dai, sempre qui A parte che questo, mi scusi sai, non vorrei Comprimare errori, però insomma se si toglie i coglioni fa anche rima insomma sì Ok, ecco lei non mi piace Ecco, questo è un altro, ma almeno l'altro l'avevo ucciso Pratico, ho preso un sacco di cose E anche sul cuoro Eh, pensavo forse più difficile, sono contento che ce l'abbiamo fatta E non si apre Eccoci qua Perfetto Allora Qui non si può andare, qua abbiamo fatto tutto Direi che possiamo proseguire di qua Mmm Stavo pensando, scusate Prima di sopra Prima di sopra Ovviamente ho lasciato il giro tutto il dama Ma mi prenderò con calma L'altro l'abbiamo fatto nella running blind che avevo giocato Facendovi vedere Quindi insomma sì Ah, venite a trovarmi? Questo è gentilo Eccoci qua Mi stavi spettando Eccoci qua Allora questa la buttiamo giocato C'è fatto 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 Tutto fatto Salve signor Sudama Adesso le do sempre la stessa arma, eh Che a lei le piace tanto Vuoi un martello 100 Con corruzione Ma glielo do subito Che ha su due barbi da 100 Le abbiamo trovate, sono contento Ecco Così mi dai? Tompa Arriverò a darci quello Quello che ci serve il porca bucket E lo chiamo anche questo Ormai ce l'ha dato di tutto tranne quella nostra Vabbè Andiamo pure avanti Allora questo abbiamo aperto lo shot cut Voglio giusto vedere se è proprio lo shot cut Sì, che dicevo Allora Cos'altro dobbiamo fare? Siccome qui vicino c'è il santuale Probabilmente E dico probabilmente ci sarà un uco d'ama Ma chissà dove Eh vabbè Andiamo di qua Prendere questo Qua eravamo caduti da qualche parte Vi ricordo Vi ricordate? Io non mi ricordo però dove Quindi figure di me Le farò sicuramente Oh codavo Ho detto io che ce n'era uno vicino Bene dai sono contento Mi hanno preso tre Non sono tanti però mi accontento Chi sia contenta gode Oscia boia Godiamo tutti qui Quante belle cose Adesso Qui si cade Ah era qui che l'ho caduto Ok Qui? Ah peccato non l'avevo visto Vabbè a sto punto Andiamo nell'altra zona che dicevo Adesso ricordarsi qual'è E dov'è Saranno perditi in culo C'era una scala da scendere Invece qui non è Perché ci siamo già stati E quindi niente Una scala da scendere Eh adesso trovarla Trovarla Vediamo un po' Vediamo un po' Qui si sale Non penso Oddio potrebbe anche essere Che siamo saliti Scesi e abbiamo fatto tutti i colori Vediamo un po' Dovrebbe essere questa eh Che dopo portava in un punto Che noi non avevamo visto Oh cosa c'è qui E chi l'aveva visto Oh Bene dai Sono contento Poi esatto C'era qua Un posto che non avevo visto E con uno scheletro Perfetto E questa è andata Prendiamo qua Ottimo E adesso vediamo Come ci spaccheranno il culo Qui non è che si può aprire qualcosa No eh Per carità Però c'è un tesoro Tesoro Ce l'ho arrivato Ok E qui si salisce Ovviamente siamo Saltati giù E non ho visto che c'era Il modo di fare anche della scala Però Questa è una cosa positiva Perché qui ci hanno lasciato Un sacco di roba Si so di cialdini Mi servono tutti E munizioni di rakibugia Perfetto Adesso pensiamo A quel coso Certo che ce n'è di roba da rompere Ok Il coso dov'è? E' qua Ok Vai Ah Ma è per poco Per poco Eh ragazzi Io faccio i miracoli Non li faccio Non sono ancora capace a farvi Peccato perché Se non mi stunnava L'avevo stunnato io E quindi E quindi niente Io ho fatto tutto qui Allora E adesso io non mi ricordo di preciso Quale shortcut abbiamo liberato Purtroppo Mi sembra uno piovanti Adesso però Ritornarci Dove Avevamo ucciso tutti Sarà un problema Sarà un bel cazzo di problema Ok Vediamo se ci riesco eh Però Lo dubito Mi ricordo qua Che siamo ritornati So che adesso è tutta la gente E quindi anche fatica Ricordarsi dove Mi sembra siamo venuti qua E dopo siamo scesi Siamo saliti Sulla scala No non era qua Era l'altro L'altro dove c'era la scala Opla Dove cazzo era la scala Eh La memoria La memoria Che brutta cosa Non avercela Allora vediamo qua Non me lo ricordo ragazzi Purtroppo Purtroppo non me lo ricordo Allora Può darsi qua Che c'era la discesa eh Ricordo di essere passato qua però Allora Ok Bastardo Ok Perfetto Ce l'abbia fatta Non ci credo Ho fatto prendere un cazzo di colpo Santa miseria Ne eri morto stronzo Porca miseria Che bastardo Eccoci qua E questa è andata Non era morto Mannaggia Mannaggia Ma io te lo chiederei eh Giusto per distrarre un po' le genti Vediamo un po' E lo prenderei Eh lo so Devo prendere il mio Caro amico ti scrivo Ovviamente non mi ha locato Eh niente Ci spacca fumo Ok Vai Perfetto Vai Ah E vaffanculo Che cazzo E niente Speriamo bene Che vi devo dire insomma Si è Purtroppo è un po' un dito in culo questo qua Adesso appena posso lo rallento Se no Non ce lo facciamo E stai in mezzo al fuoco Io mi va sacro qua Ok Eh va E va Falculo vai No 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 Mi sta bagattando Mi sta bagattando Che posto di merda che ha Per mettere qualcuno qua Veramente Da testa di cazzo Allè Si può dai Insomma combattere qui Andiamo qua Vai Apro E abbiamo aperto E abbiamo aperto Sto guardando se Ecco dammo ormai qui Se ci abbiamo persi Dove po' Allora Abbiamo aperto uno shotcat E siamo al santuario Poco lontano Quindi vuol dire che neanche qui dovevo venire Eh Si Volevo venire per aprire lo shotcat Va bene Però a me non mi interessa Saperlo Mi interessa Aprirlo Qui c'è qualcosa qua dietro Chissà dove Eh Qui si cade solo Nello shotcat Guardate sto pensando Ma non riesco ora a capezzolarmi Perché È un fottuto casino È un fottuto labirinto È un sopra sotto Destra sinistra Su e giù E si capisce un cazzo E io sapete che mi perdo anche in bagno Per andare in bagno A casa mia E quindi sì Allora Calma eh Ce la possiamo fare Proviamo ad andare di qua E andare di qua In linea d'aria ci siamo Però siamo tornati in un altro shotcat Accidenti Allora proviamo di qua Dai Dove siamo già andati È vero Mi scordo che ho l'arma di fuoco Devo stare attento a queste cose Eh perché qui dice che bisogna comunque andare di qua Vedete Che c'è qualcosa da fare Però non è qua Deve essere di sotto O di sopra Potrebbe essere anche di sopra Qui siamo venuti Qui abbiamo fatto Volevo ritornare qua Però non riesco più di dove andare Quindi mi devo fare qualcosa Ok Ahia Ma il nemico Il nemico dove è andato? Che cazzo aiutami no? Allora dice che devo andare di là In linea d'aria Quindi cerchiamo di capirci Come poter arrivarci Perché non è chiaro Per un cazzo Come al solito Cioè La strada La strada L'avevo già fatta nella blind Adesso O mi guardo il mio video Fa ridere Lo so Però se non riesco a trovare la strada Che ci devo fare Posso mica sparare Purtroppo Non la trovo No no Aspetta un attimo Come ti permetti Ma che cavolo Si fa così Qui siamo venuti E qui c'è L'infostruzzo qua Dove c'era la fontana? E' incredibile E' incredibile E' incredibile Vabbè dai faccio un taglio Ragazzi non so dove andare Quindi sto qui Mezz'ora Se no a girare Comunque di ore ci vediamo dopo Ok ragazzi siamo allo Shotcut Vedete dove è qua? Più vicino Che c'è una zona effettivamente Che non ho vagliato Allora proviamo E speriamo che sia quella giusta Perché Non saprei proprio dove andare Spero sia quella giusta Ok Quella Ce la baggevo più Ok ovviamente abbiamo perso tutti con la dama Però pazienza Gli abbiamo presi un'altra dama O salve Sì Sarei un bel dito in culo te vero? Ok Ah per saperci eh Insomma Non è che voglio sapere che sei marrono Però insomma Vai Eh ho finito Ok Di mangiare ho finito Opla Ti aiuto io guarda Si fa così E poi si fa così Ma se vuoi sei bravo eh Si Tanto che tu cerchi di Oh che bravo che è stato Mi ha fatto anche tanto malo eh Eh ma quanto malo mi fai Non si fa così Ok Vediamo se riesco a fare questo Non ce l'ho fatta per un cazzo E lui mi sa che si è già Eh Opla Ad esce Però parlo io eh Ok Eh niente Questa purtroppo non si può fare con quegli agili Tocca ripiegare su altro Vediamo se lo facciamo così Vediamo se lo facciamo così Dubito Ah però adesso è così l'ho fatto Ah ci dico Eh la miserica che danno esagerato Ma te devi essere denunciato per un danno del genere Aspetta un attico Cavoli Eh che cazzo Questa rola Ok Eh va bene insomma Ti sei arrabbiato L'ho capito eh Può essere Normale Insomma avrebbe essere Dopo una tutta giornata E lui mi dice così Io poi insomma sì Chiaro no Per italiano Io Io quasi quasi Glielo tirerei un altro E meno male che glielo ho tirato eh Ok adesso cambierò eh Ok E ce l'abbiamo fatta Ho mai dato Una chiave Eh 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 niente Dicevo che mi devi qualcosa Cioè mi ti scompito Dammi una ricompensola no? E quindi qua apriamo con la chiave C'è qualche altra porta da aprire? No perché chiedo eh Eccoci qua Ok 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 E questa è fatta Adesso vediamo dove andare Spero ci sia un santuario L'ho Sì Perché se no mi fanno tutto il culo qua Ok Fatto Perfetto Quanta roba che c'è Da rompere Ok Ok Ci facciamo di più sinceramente Sembrava Oh santuario Sono contento Fate vedere se c'è qualcosa Ok Poi Ne abbiamo rotto di roba eh Adesso dubito ci sia Un cordama qui Però non è la prima volta che succede che Attaccato al santuario ce ne sia uno Ok Abbiamo abbastanza punti Per fare un livello Beh sono contento Allora Questo Mi dà due punti Un punto Omnio E a me va bene così Bene Cavoli Qui abbiamo un talento Si Anima Basta Qui non abbiamo niente Guarda qui è venuto qualcosa Non ancora A meno che Questo Non vi abbia liberato Neanche per la gola del cazzo Questo Esattamente Perché ne aveva cambiato Porca miseria Mi ha tolto lo spirito Non si fa così Ecco perché faccio qui ci poco danno E mi faccio in qui ci tanto il culo Eh eh Ok Apriamolo Allora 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 Ricordo che c'è modo di fare uno shot Allora Allora Ricordo che c'è modo di fare uno shot Però non ricordo come C'era un ma Quello si butta giù E lo so Però non mi ricordo come Da che parte Devo salire qua Ok adesso mi ricordo Aspetto in attico Preso eh Ok Va bene Va bene Va bene Non si preoccupi Io sono contento così Vediamo pure Prendiamolo Preghiamo Perché adesso c'è da pregare Opla Ma se vuoi non avevo capito Eh ma cos'era quella lì Era una roba nuova Io non l'ho mai mai vista Ma Facciamo che schivate È da panico proprio Ragazzo Oh salve Lei è proprio bello sa Soprattutto quando schiva Oh Questa non me l'ha aspettato Ma che cazzo C'è un tutto instanto adesso Cosa bravi eh Ok Ma io quasi quasi Lo chiamerei eh Questo qua Non ci sa mai insomma Ehm Facciamo così Ok Te lo sei voluto te eh Però Insomma Ok Benissimo Oh è stato bravissimo È stato Non me l'aspettavo Questa Questa contromossa È stato bravo bravo eh Vabbè siamo due passi dai Non è un problema È che Questa zona di yokai mi da Proprio nel culo mi da Da proprio i nervi Vai Dovrò ricominciare a fare il nostro po' di Quei cosi E questo è andata Poi Le tasti o cioccoli Come cazzo si chiamano La Però ci potevi anche morirci eh Non è che mi faceva schifo a me eh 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 Cazzo Non è che mi faceva proprio schifo schifo eh Ma tu sei un di tipo Io adesso ti prendo da via Che faccio Che proprio stronzo eh Però bisogna dirlo Ok Eeeh E niente Mi massacrano Dai Ok Qui sta Il mio amico sta facendo qualcosa eh Perché Non so con chi eh Dove cazzo è andato Cia miseria Eeeh Però Non so dov'è il mio amico ragazzi scusatelo Eeeh Si ciao L'ho evocato per la guardia dei cieli proprio Eh vabbè Eh lui Lui è tosto lo so Qua nella sua zona È veramente Condito in culo Ok Benissimo E questo è andato Bisogna proprio affrontarli con molta calma Perché sennò ci spaccano i quattro E qui c'è morto il mio amico Mi facessi così Non ti ho fatto accidenti Ok Vai Eeeh non ho Devo avere l'acqua sacra Vedete come si chiama Ok Allora Calma eh Perché ce la possiamo fare Non è difficile Andiamo solo a stare attenti E trovare quello stronzo che ha Eeeh La zona yokai Perché questa zona mi sta uccidendo In tutti i sensi Qui c'è una scala Qui non c'è niente Io chiamerei Ok Quelli abbiamo Vai Andiamo di sopra A vedere se possiamo fargli il culo Se ti dai una mossa però salire Porca miseria Farvi di un po' più nervoso eh Allora Qui siamo tornati indietro Fatemi vedere cosa manca Devo salire qui sopra Ok Perfetto Basta saperlo Non lo sa Si regola Vediamo un po' Se c'è qualcosa E qui c'è la mezza scala Che non serve a niente Ok sto guardando Scusate avete pazienza ma Sto cercando di fare le cose fatte bene E non è facile Allora se tu venissi adesso da me Cazzo ha combinato quello là Bravo Così si fa Ok Perfetto Andata E questa è andata Poi Tu non mi piaci Te l'ho sempre detto Non smetterò mai di ripeterlo Ok Perfetto Andata E questa è andata Qua Si butta giù per fare lo shot Da panico Io vorrei sapere il mio amico Dove è morto esattamente Chi è l'ha ucciso Chi è stato con lui Diciamo che l'ha ucciso C'è effettivamente qualcun altro A parte che c'è questo Lo possiamo tranquillamente uccidere E non c'è più nessuno Non so come sia morto Non penso per lo scheletro eh Però insomma Ma c'è ancora una zona yokai Ragazzi io sono allibito Perché non riesco a trovarlo Lo voglio trovare Perché è un bel dito in culo Se no questi gli scuolano sempre Oh salve Qua da buccio Fa piacere insomma Ah questo era proprio solo per venire qua Eccolo Ho fatto una figura di merda epocale Lo sapete Ma proprio epocale Porca vacca Ok Ok vai Un attimo solo che c'è anche lo strotto che rompi i coglioni qua Ok Un attimo solo che questo è proprio un culo Ok fatta Andata Adesso vado anche da lui eh Lo trovo Oh salve sudama Ok Andata Oddio Sudama Dai ce l'abbiamo fatta Non ci lamentiamo sempre Gli diamo La solita arma Ma dai Andiamo a dire la solita arma L'accento Ok Sblocca E dai Vediamo cosa ci dice Eh sei contento eh Eh la miserica Quanta roba mi hai dato Mi hai dato un cannone no? Cioè poi mi hai dato un cannone cento e questo lo teniamo eh Si sa mai Allora andiamo a prendere tutto va che abbiamo lasciato un sacco di roba Anche questo l'abbiamo lasciato Abbiamo lasciato Oh adesso se moriamo Siamo a posto Perché possiamo prendere un sacco di roba Io devo tornare al santuario assolutamente Oh sale con la muccia Che cosa gioiosa Eccoci qua Ce ne mancherà solo uno dai Ok sono contento dai Abbiamo fatto tutto Il santuario di qua adesso ci vado Perché non ci vado da qua no non penso Oddio si va però non è quello della zona Dobbiamo salire Adesso salisco intanto tutto libero Vado al santuario E noi ragazzi ci vediamo come da solito al prossimo video Così affrontiamo il boss Vi invito come al solito Alla saluta anche un commento se vi piace la serie E appunto di farmi sapere cosa ne pensate E per adesso vi saluto da Shiba Ciao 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 ciao